Fino al 40% delle persone con una grave infiammazione intestinale convive anche con ansia, sintomi depressivi o difficoltà cognitive. Quindi chi soffre ad esempio di colite ulcerosa grave o morbo di Crohn, che sono due patologie da infiammazione acuta dell'intestino e anche cronica, allora è probabile che ci siano anche più sintomi di tipo ansioso-depressivi, ma non solo perché si sta vivendo quella condizione e quindi si sta male, ma perché ci sono dei motivi molecolari che partendo dall'intestino alterano il funzionamento cerebrale e adesso li vediamo. Lo studio di cui parleremo oggi è stato pubblicato su Science dal gruppo di ricercatori italiani che ha scoperto una nuova struttura nel cervello che durante un'infiammazione intestinale acuta inizia a comportarsi in modo insolito, con ripercussioni sia nell'umore che nella velocità dei pensieri e nei comportamenti. Se sei nuovo del canale ti do il benvenuto, io sono il dottor Edoardo Calderoni, biotecnologo, psicologo clinico e sono specializzato in psiconeuroendocrino immunologia e mi occupo del trattamento di patologie sistemiche complesse. Detto questo, cominciamo. Per capire la portata di questo lavoro dobbiamo mettere a fuoco un concetto importante, cioè che il nostro corpo è pieno di barriere vascolari, cioè di filtri che sono stati costruiti dall'evoluzione da numerosi vasi sanguigni e che decidono cosa può passare dal sangue ai tessuti e cosa no. La più famosa barriera cerebrale è la barriera ematoencefalica, straconosciuta, è fatta di cellule, vasi, che costituiscono praticamente una sorta di sigillo che protegge il cervello lasciando passare pochissime sostanze. Ma grazie a questo articolo si è scoperto che esiste un'altra barriera cerebrale che in realtà si trova nel plesso coroideo, ossia una struttura dentro il cervello che produce in continuazione liquido cerebrospinale, cioè liquido che circonda l'encefalo e il midollo spinale, che hanno scoperto che durante un'infiammazione intestinale forte, acuta, questa barriera è permeabile, si apre, quindi facendo passare nel liquido cerebrospinale anche sostanze di maggiore dimensione, tra cui le sostanze infiammatorie provenienti dall'intestino e anche segmenti di batteri. Ma durante il picco infiammatorio intestinale, cioè durante l'apice dell'infiammazione, questa barriera invece si chiude all'improvviso. A questo punto la domanda è stata per i ricercatori: cosa comanda questa chiusura? Il fattore scatenante di questa chiusura improvvisa sembra essere l'LPS, ossia un frammento batterico di alcuni tipi di batteri che è proveniente dall'intestino. Infatti, facendo un esperimento su modelli murini senza infiammazione intestinale, hanno dimostrato che iniettando nel sangue LPS, quindi simulando un'infiammazione intestinale, ottengono la stessa chiusura della barriera. Ma cosa c'entra però in tutto questo l'ansia e il deficit di memoria? Gli autori hanno scoperto che chiudendo forzatamente la barriera del plesso coroideo senza infiammazione intestinale, quindi tramite un esperimento genetico, si riusciva a risimulare, riprodurre i comportamenti ansiosi e depressivi nei topi. Cioè, spiego meglio, gli autori costruiscono un modello genetico di un modello murino, quindi di un topo, in cui forzano la chiusura della barriera endoteliale attraverso un attivatore, quindi senza alcuna infiammazione intestinale. E i topi sani, ma con la barriera del plesso coroideo sigillata, per scelta sperimentale, mostravano deficit di memoria a breve termine e mostrano anche un certo grado di comportamento di tipo ansioso. Questo è un punto interessante perché senza l'infiammazione, la sola chiusura della barriera vascolare del plesso coroideo può causare questi cambiamenti emotivi e comportamentali nei topi. Questa barriera è stata confermata anche nell'essere umano, però, come dicono gli autori, ci sono dei limiti, perché i dati sull'essere umano ci sono,
ma nessuno ha ancora dimostrato direttamente sull'uomo da un punto di vista sperimentale che questa barriera, quando si chiude, causa sintomi cognitivi ed emotivi anche nell'essere umano. Perché negli esseri umani è difficile separare gli effetti che ha l'infiammazione sul cervello senza considerare poi anche il malessere generale dovuto alla condizione che sta vivendo la persona. Quindi abbiamo anche una difficoltà nell'essere umano nel riuscire a dimostrare questo collegamento azzittendo tutte le variabili confondenti. Per questo hanno creato un modello genetico, ma questo modello genetico è una condizione artificiale e poi è su un animale, quindi che riduce veramente la complessità di come viene vissuta una malattia da un essere umano. Un altro elemento da considerare in questa ricerca è che parliamo di comportamento nel topo. Per misurare l'ansia e la depressione nei topi si utilizzano dei test che sono comunque standardizzati, come ad esempio il deficit nel test dell'oggetto nuovo, il test della coda sospesa, ce ne stanno tanti. Non abbiamo modo di chiedere a un topo come si sente, quindi noi misuriamo il suo comportamento in un setting e colleghiamo quel comportamento ad esempio sintomi ansiosi, sintomi depressivi. Ma a parte questi limiti che ci sono in tantissimi esperimenti, e questo perché è importante conoscere i paper degli esperimenti per non fare generalizzazioni assurde, è che questa ricerca ha aggiunto un tassello veramente importante nella comprensione delle risposte del nostro cervello ai cambiamenti che però sono sistemici e che in questo caso riguardano l'intestino e il sistema immunitario. Quindi praticamente apre veramente nuove strade per la comprensione di un meccanismo che prima era del tutto sconosciuto. Ma la cosa più affascinante in assoluto su questo articolo in realtà è un'altra. E ho avuto l'onore di parlare di persona con la ricercatrice capo di questo studio, quindi la dottoressa Sara Carloni, anche lei affascinata di questa incredibile capacità del cervello di darci protezione e di dare anche la possibilità alla nostra mente di generare un cambiamento. Pensiamo quanto è incredibile questa cosa, cioè l'evoluzione ha garantito dei sistemi biologici affinché noi potessimo sentire sotto forma di sintomo mentale le alterazioni che accadono nel nostro corpo. Ancora una volta vediamo una dimostrazione di quella sottile linea ancora da scoprire che unisce la parte organica da quella mentale. È un cambio di prospettiva che ha un valore concettuale enorme, ovviamente letto in una prospettiva sistemica, e qui entriamo in una lettura PNEI che va oltre il singolo dato dello studio. Abbiamo davanti un esempio quasi da manuale di come l'intestino, il microbiota intestinale, il sistema immunitario, i vasi e il sistema nervoso non siano poi compartimenti stagni, separati, come si è spesso stati abituati a vederli, ma come un sistema unico che dialoga in continuazione tra le singole parti. Sul piano della pratica clinica, quando davanti a noi c'è una persona, un paziente con una patologia infiammatoria intestinale che ci riferisce anche ansia, annebbiamento cognitivo o difficoltà di memoria, questi sintomi non vanno liquidati in automatico come una reazione psicologica alla malattia. Vuol dire tutto, non vuol dire niente, perché in realtà potrebbe esserci un substrato biologico, sistemico, molecolare coinvolto. Quindi nella pratica clinica anche la sua ansia, anche il suo stato depressivo dovrebbero essere ascoltati e letti dal clinico come un vero indice che ci sta mostrando tramite la sua funzione cerebrale se una patologia infiammatoria intestinale sta migliorando o peggiorando. Ma parlo da un punto di vista oltre che riflessivo, proprio molecolare. Quindi spero che questo video di aggiornamento breve ti abbia dato comunque dei spunti di riflessione e sia stato utile, perché se lavori con dei pazienti che vivono con
patologie infiammatorie, questa interazione tra intestino, infiammazione e mente è fondamentale da conoscere. Quindi scrivi nei commenti la tua esperienza, anche clinica, e le tue domande, perché sarà un piacere per me continuare il confronto anche tra prospettive cliniche diverse. Quindi un caro saluto e ci vediamo al prossimo video.